Bene amici, unboxing no, disastro. Benvenuti all'unboxing della settimana. Io apro prima questo pacco perché ho visto qua che c'è scritto dolci. No, vabbè, dai, no, sto male. Allora, che spettacolo. L'avevo detto che ero corruttibile, ma soprattutto Claudio, ci siamo incontrati 10 anni fa in un bar di Corsico a scambiarci vecchi telefoni, un amico di vecchia data che è tornato al paese per star dietro l'azienda di famiglia, mi ha mandato un po' di ben di Dio, ma veramente grazie. Questi sono i pacchi che veramente mi rendono felice, ma abbiamo bisogno anche un po' di tecnologia. Allora speriamo che in questo altro ci sia qualcosa di tech, perché sennò cambio nome al canale e lo faccio diventare andreagaleazzi.food. No, è qualcosa di tecnologico. Una pila Duracell, power bank. No, Duracell che si è messa a fare power bank. Allora, i ragazzi della mia generazione sicuramente ricorderanno lo spot con i coniglietti rosa. Ma che ricordi, erano gli anni 80. Devo trovarlo. Duracell dura di più. Questi coniglietti sono in funzione da oltre un'ora. Uno è alimentato con Duracell, tutti gli altri con normali pile zinco carbone. Uno dopo l'altro, quelli alimentati con pile normali si fermano. Solo Duracell resiste. Resiste fino a 5 volte di più. Duracell. La pila nera e rame. Duracell dura di più. Mamma mia quanti ricordi, ma bisogna evolversi, quindi giustamente Duracell da fare pile si è messa anche a fare Duracell Power Bank, che questa qua mentre andava il filmato l'ho studiato, 4 LED per verificare lo stato di carica, ma soprattutto due cose molto interessanti. La prima è che ha due uscite, quindi una USB di tipo A che può arrivare con il Quick Charge 3.0 fino a 18 watt, ma 18 watt escono anche dalla tipo C. Si possono caricare due device contemporaneamente, ma soprattutto, altra funzione interessantissima, si può mettere lui, il power bank, in ricarica, c'è il cavetto in dotazione ovviamente di tipo C, anche per una ricarica fast proprio del power bank, e quindi da una parte l'energia può entrare e dall'altra gli si può collegare un device, ma il power bank con la sua intelligenza caricherà prima il device collegato e poi si caricherà lui stesso. E un'altra funzionalità molto interessante, spesso nelle schede tecniche non è indicata, brava Duracell Power Bank che l'hai messa, questa funzione, il Power Pass-Through. Cosa vuol dire? Vuol dire che voi avete un qualsiasi device senza batteria ma che deve essere sempre alimentato anche se va via la corrente, per esempio le IP camera. Bene, se voi collegate a una IP camera, adesso uso la mia perché ce l'ho qua a portata di mano, all'alimentatore classico da muro, ovviamente va via la corrente, pam, si spegne e non potete più controllare cosa succede in casa, magari in caso di blackout. Invece se voi collegate la cam a questo power bank e questo power bank lo collegate alla presa di corrente, lui farà da UPS, quindi se andrà via la corrente lui alimenterà la cam, ma se la corrente c'è lui farà semplicemente da passaggio di corrente dalla rete fino alla IP cam. E ripeto, questa è una caratteristica dei power bank che non è da sottovalutare. Comprate power bank che hanno questa caratteristica. Mamma che pippa su un power bank, tra l'altro c'è anche da 6700, 10.000 e fino a 20.000 mAh, però 6700 è carino, piccolino, compatto. Ma vediamo cosa c'è qua, perché questo pacco arriva sì da Amazon e aspettavo uno smartphone, perché se Maometto non va alla montagna, eccola qua la montagna che è arrivata da... Sì, c'è dentro lui, meno male, speravo fosse lui da Maometto, perché dovete sapere che le case, i produttori, i brand non sempre mandano tutti i telefoni, ma siccome me l'avete chiesto in tanti, la mia scimmia è ancora grande, nonostante i telefoni sostanzialmente siano, che palle, un po' tutti uguali, per questo che provo anche altre cose, ma l'M51 era uno di quei telefoni che non poteva mancare alle mie recensioni, soprattutto perché lui stesso
è un power bank? Vediamo se ci sono le specifiche da qualche parte. Lui ha 7000 mAh di batteria. Chissà come mai non la... Ma sì, c'è, no, c'era scritto, eccolo qua, 7000 mAh di batteria con la camera anteriore che è un foro nel display che è super AMOLED, tra l'altro pesantuccio perché dovrebbe pesare 213 grammi, ma in realtà è abbastanza ben bilanciato, cosa strana, ma sulla serie M ci sta, mi sembra che altri M fossero così, anche se non mi ricordo proprio benissimo, ripeto, sono top uguali sti cavoli telefoni, sensore di impronte digitali sul pulsante accensione laterale, nonostante il display sia AMOLED e quindi si sarebbe potuto mettere sotto al display. Tipo C, scocca, vi dico subito, in plastica, lo vedo subito dalle finiture. Dietro le camere, penso che la principale sia da 64 megapixel, 12 la grandangolare, non è che lo penso io, c'è scritto lì sul vicino. Vabbè. E poi in confezione cosa c'è? Il caricabatterie, speriamo sia veloce, leggetelo voi perché io da qua non ci leggo, al massimo se non è veloce prendete questo da 18 watt e lo usate come caricatore. Scherzi a parte, sì, vabbè, non lo so, probabilmente c'erano dei fumi di alcol dentro il pacco di cibo che è arrivato all'Aquila. Il cavo degli auricolari che sono degli in-ear, sì, e poi c'è il cavo dati, però attenzione perché sono degli in-ear, ma si è incastrata la puntina, ma era un po' di scratch. Ma Samsung, ma perché se metti gli in-ear non metti i gommini per adattarli ai vari condotti uditivi? No ragazzi, i gommini non ci sono, arriverà recensione. Altri due pacchi, questo è reggiato, c'è scritto Andrea Galeazzi da Kong Italia, non so che cosa faccia Kong Italia, non ho comprato niente da Kong Italia, però reggiano bene, ragazzi, reggiano bene, tra l'altro è una SPA, che cavolo, no, reggono troppo bene. Ma come reggiate in Kong Italia? Cos'è che c'è dentro? Non ha il rumore del pacco fragile. Tra l'altro, raga, quest'anno sono in sbatti perché non riusciremo a fare la colazione di fine anno tutti insieme. Ma cosa c'è qua dentro? Tutto bene? Sei un... Ah sì, ma me l'avevi scritto via email. Sì, via email. Ma grazie, caro team di Kong, vabbè, perché mi hanno fatto un casco personalizzato dopo aver visto il video. Allora, il video della diga è bellissimo, quel video. Ho spiegato come funziona una diga, un invaso, le opere di captazione, sono andato dentro, ho rischiato la vita, mi sono imbragato. È uno di quei video che a me piace tantissimo, tra l'altro tutto girato da iPhone, però sono sicuro che questo cavolo di unboxing fatto in 20 minuti farà più views. Questa è la roba che veramente di YouTube a volte non è che non sopporto perché lo accetto e perché poi chi se ne frega, ma un video divulgativo dove si spiega, interessante, interessa meno di un unboxing, ma forse è giusto così perché magari uno YouTube lo guarda così per svago e poi se vuole approfondire ma poi magari ma chi se ne frega di una diga, ma chi interessa come funziona un impianto idroelettrico, non so, a me sì tantissimo e infatti ve l'ho raccontato, ma vedendo quel video mi hanno regalato e personalizzato un caschetto anti-infortunistica per andare a fare le mie prossime avventure e grazie ragazzi di Kong perché io lo userò perché devo andare prima o poi, col lockdown è un po' un disastro anche se effettivamente adesso ci siamo un po' ammorbiditi, ma grazie anche per questi moschettoni personalizzati andregaleazzi.com. Sapete io cosa li uso questi moschettoni? Per portare le chiavi che grazie alla serratura smart elettrica arriverà a Resce prestissimo, la sto usando ormai da 15 giorni, uso sempre meno, ma apprezzatissimo. Cosa sto dicendo? Ah sì, impianto eolico ma anche su un tetto un bel impianto fotovoltaico, quindi raga di Kong, mi piace un sacco, raga di Kong, no com'è che era? Team Kong, tra l'altro leggo adesso, loro forniscono barelle, soccorso alpino, WWF, aeronautica militare, no, e sono a 20 minuti da Montevecchia, ma io lunedì vengo a girare un test drive lì da voi, magari faccio un
una deviazione Kong, una Kong deviazione, una King Kong deviazione, devo dire King Kong prima o poi, permettetelo, ma è arrivato il Surface Laptop Go, un piccolissimo computer. Faccio mea culpa, non ho ancora provato il Surface Go di seconda generazione, ce l'ho lì, però adesso forse ha senso, perché andare a compararlo con questo ha un grande senso. Devo dirlo leggerissimo, me lo aspettavo un pochino più leggero, 1,1 kg più o meno. Vediamo sempre con un dito la prova del 9 del Gale. Oh, ma sì, ragazzi. E tra l'altro si accende anche, non come il MacBook Pro ultimo che ho aperto e poi è arrivata la recensione, ma nel frattempo molti me l'avete chiesto, perché anche lì purtroppo nella recensione mi sono dimenticato di ringraziare C&C Computer, che nel giro di 2 giorni, anzi forse un giorno e mezzo, si sono ripresi e mi hanno rimandato un 13 pollici nuovo. Ma qua parliamo di Windows, di Surface, di Microsoft. Solitamente Microsoft costruisce delle macchine bellissime, proprio da un punto di vista costruttivo, e questa veramente non si discosta, perché materiali molto solido, un bel display, almeno così a prima vista, anche se l'angolo forse non mi sembra eccezionale, ma lo scopriremo solo provandolo. Devo dire bello anche qua il pad, scorre benissimo il dito. Si sta accendendo la tastiera, no, sta accendendo il computer e volevo dire sto provando la tastiera, perché sarà retroilluminata, immagino, spero di sì. Sali, scendi, sapete che mi sa che non c'è il tasto di retroilluminazione. No dai, non puoi non farmi la tastiera retroilluminata, Microsoft. Vabbè, forse non è retroilluminata la tastiera, ma è interessante. i5 di 10ª generazione, e sì, riconfermo che Microsoft costruisce sempre un bell'hardware, e poi solitamente i software dei Surface vanno sempre molto molto bene. Lo proverò presto. USB normale tipo C con il jack cuffie, e da questa parte la porta Surface. Non c'è più niente da aprire, ho aperto tutto, vado a sgagnare qualcosa, mi metto questo, pronti per il fotovoltaico, per la paleolica, insomma, come al solito, sì, non posso dire vado a lavorare, vado a divertirmi, è così. Ciao.